Il Corpo di Cristo Io devo ringraziarla Don Omedeo Lei è riuscito a riportare il greggio all'ovile Perché questi giovani hanno bisogno di sentirsi amati E poi ci vuole la fede Fermo, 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 fermo Fermo, fermo La gamba, la gamba, la gamba Fermi, baci di merda Lasciate che i giovani vengano a me E non glielo impedite Perché a chi è come loro Appartiene il regno di Dio Lo starti Vai, il Dio è con te No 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 Grazie a tutti.